Ciao ragazze, allora questo è un look richiesto da Miss Steffi 89, che praticamente mi ha chiesto di creare un trucco che potesse stare bene con la sua camicetta, che ha dei colori sul rosa, rosso e verde, e io ho cercato di ricreare un pochettino questo look, dove sulla palpebra mobile e sulla piega dell'occhio abbiamo il colore rosa e il colore rosso, e poi qui sotto abbiamo una riga di colore verde, mentre per le labbra ho optato per un gloss sul color fragola, che riprende sia il colore rosa che il colore rosso, mentre sulle guance ho usato un blush rosato molto leggero. Questo è un trucco da giorno e niente, spero che vi possa piacere e che piaccia soprattutto a te, a Miss Steffi 89, e niente ragazze, seguite il tutorial. Allora, applico il primer della pupa su tutta la palpebra mobile. E lo sfumo bene. Dopo aver messo il primer, vado a prendere questo rosa qui e lo vado a mettere su tutta la palpebra mobile. Parto dall'angolo interno e vado poi ad applicarlo sulla parte restante. Man mano prendo colore. Dopo, con questo pennellino diagonale, vado a prendere da questa palettina questo rosso, lo vado a mettere qui così. E poi con questo pennello lo vado a sfumare. Così. Dopo aver sfumato il rosso, vado a prendere di nuovo da questa palette questo colore qua, che è un beigiolino molto luminoso. Lo prendo con questo pennello a lingua di gatto e lo vado a mettere sotto l'arcata sopraccigliare.
anche qui nell'angolo interno. Dopo prendo questa matita della Beauty Collection, che è questo verde khaki, e la vado a mettere qui sotto. E dopo aver tracciato la riga verde qui sotto, con questa palettina prendo questo verde qua, e vado a intensificare la riga che ho fatto precedentemente, mettendolo qui sotto. Poi metto la matita nera di H&M all'interno dell'occhio e per finire metto abbondante mascara della Pupa. Per completare il trucco degli occhi con questa matita, definisco meglio le mie sopracciglia. E poi le pettino con questo scovolino. Ok, gli occhi sono finiti e ora passiamo alla bocca. Siccome è un trucco da giorno, quindi non voglio esagerare con la bocca, anche perché abbiamo questo mascara molto abbondante. Io applicherei questo gloss della Victoria's Secret, che è il numero 5, e lo applico semplicemente sulle mie labbra. È un color fragola. Sulle guance invece metto da questa palette questo blush rosato, giusto per dare un pochino, ma proprio poco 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 di colore. Il look è terminato, spero che vi piaccia e al prossimo tutorial, ragazze. Ciao!